E bene amici fratelli della congrega, mistero, Enrico Geo, il mare d'inverno, ma vogliamo ascoltare l'esibizione di questa canzone, così dire, storica da parte di Loredana Bertè. Presto ci sarà il festival di Sanremo, non c'è più mai il buongiorno, chi ci sarà? Amadeus, Mozart, ah ah ah, come mi vengono? Il mare d'inverno, qui ho un freddo polare e sto a tremare. Chi è Piero? Il mio secondo nome? Stefano Piero, Falotti, che è vero? Un personaggio che viene contestato invece tanto buono e tanto simpatica. Tanto buono e tanto simpatica, no? Grande mai! Quanti spettacoli abbiamo fatto! Quanti spettacoli e allegria! E allora cantiamo con Loredana? Cattiamo un attimo, un attimo, un attimo che succede, c'è un'interruzione pubblicitaria, iniziamo, un attimo, ecco, un attimo, questa è la versione originale, ma qui ci sarà un'incursione di un essere speciale, ancestrale, così direi abissale, gli abissi oceanici e il mare d'inverno, no? Andate tutti a cagare! Allora, e poi il mare d'estate, tutti al mare, tutti al mare, a mostrare le chiappe, chiare? Vai, vai, Loredana! Bel tè, bel tè, bel tè! E non viene mai nessuno a trascinarmi via! E adesso ci sarà la versione Falotti, che esca! È chiaro di questa canzone pazzesca, un attimo, non facciamo confusione, che succede? Allora, allora, una versione flamboyante, concentrazione, concentrazione, poi la canzone, Forci giù al candelo, il mare d'inverno, è solo un film in bianco e nero, ho visto la tv, ci saranno mari versioni, verso l'interno, qualche nuvola dal cielo che si butta giù, sabbia bagnata, una lettera che il vento sta portando via, punti invisibili, rincorsi dai cali, stanche parabole di vecchi gabbiani, e io che rimango qui solo, a cercare un caffè solo o sola, dipende, no? Dalla versione. Il mare d'inverno è un concetto che il pensiero non considera, è poco moderno, è qualcosa che nessuno mai desidera, alberghi chiusi, manifesti già sbiaditi di pubblicità, macchine che tracciano solchi su strade, dove la pioggia d'estate non cade, io che non riesco nemmeno a parlare, è ancora bene, infatti, ma abbassamento vocale a parlare con me, è mare, è mare, qui non viene mai nessuno a trascinarmi via, è mare, è mare, è mare, è mare, è mare, qui non viene mai nessuno a farci compagnia, è mare, è mare, è mare, non ti posso guardarmi così perché, e questo vento agita anche me, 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 e passere il freddo, la spiaggia lentamente si colorerà, la radio e il giornale, lì è una musica banale, si diffonderà, nuove avventure, discoteche illuminate, piene di bugie, ma verso sera uno strano concerto, è un ombrellone che rimane aperto, mi tuffo perplassa in momenti, vissuti di già, è mare, è mare, è mare, qui non viene mai nessuno a trascinarmi via, è mare, qui non viene mai nessuno a farci compagnia, a farci compagnia, è mare, è mare, è mare, è mare, è mare, non ti posso guardare così perché, e questo vento agita anche me, e questo vento agita anche me, e questo vento è tu per medici troppo! a farci compagnia, è mare in quanto ugly, è più sbagliata, è mare, è mare, è mare, è stärsi compagnia, è mare, è ultrasi compagnia? e questo vento agita anche me stop per ora ma allora la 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 cantiamo no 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 cambiamo intoniamo andiamo il mare d'inverno solo un film in bianco e nero visto la tv beh fa paura però questa voce e verso l'interno qualche nuvola dal cielo che si butta giù sa mio bagnante ho una lettera che il vento sta portando via punti invisibili rincorsi dei cani stanche parabole di vecchi gabbiani io che rimango qui solo con francesco gabbani a cercare un caffè occidentali scarpa beh il mare d'inverno è un concetto che il pensiero non considera è poco moderno è qualcosa che nessuno mai desidera ma alberghi chiusi manifesti in gerasbia dietro di pubblicità macchine tracciano solchi su strade dove la pioggia d'estate non cade io che non riesco a parlare con me senza effetti proprio così è la voce e il falò e mare mare e qui non viene mai nessuno a trascinare e mare mare e qui non viene mai nessuno a farci compagnia e mare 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 non ti posso guardare così perché e questo vento agita anche me e questo vento agita anche me non passerà il freddo e la spiaggia lentamente si colorerà la radio e il giornale e una musica banale si diffonderà e nuove avventure discoteche illuminate piene di bugie ma verso sera uno strano concerto e un ombrellone che rimane aperto mi tuffo perplessa i momenti rimane aperto e le rime di questa canzone qua e mare mare qui non viene mai nessuno a trascinarmi via e mare mare qui non viene mai nessuno a farci compagnia e mare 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 non ti posso guardare così perché e questo vento agita anche me e questo vento agita anche me e questo vento agita anche me più non viene mai nessuno e adesso vi farò ascoltare il grande Elton John con una grande canzone ma siamo sicuri che sia Elton che sarà Elton ma le pronunce andranno un po' a putter come stampede no stampede no stampede no? come dico il meridione no stampede proprio andiamo avanti uomini che abbisognate della stampella sì sì avete bisogno della stampella ne avete bisogno chiaro? no ma proviamo con questa canzone qua l'avevo già cantato questa canzone e allora la ricantiamo dove sta il problema scusi allora allora? difficile però non no a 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